Padre e i franchi dovranno scegliersi un altro capo L'ho ucciso io stesso Perché è attaccato senza il mio ordine? Se dovevo rimanere inoperoso, minacciavano il nostro fianco e l'ho creduto necessario Chi comanda decide In battaglia ricordalo Qualsiasi iniziativa è pericolosa Già, per la reputazione dei comandanti E' più importante sconfiggere il nemico Basta Non è il momento di discuterne Tu sei richiamato a Roma e devi partire domani A Roma? Capisco Ho commesso l'imperdonabile errore di vincere Dimenticando che non dovevo fare ombra al mio comandante L'ordine dell'imperatore Dio Creziano Sono molto grato al tuo amico imperatore Come ti permetti? Così devo andare a Roma Dove sai bene che non ho la possibilità di diventare qualcuno Anche in me che sono tuo figlio Tu vedi un pericolo per le tue ambizioni Non è vero, avanti, rispondimi Lo hai temuto anche con mia madre Ecco perché non mi hai mai permesso di conoscerla Ti ho già proibito di nominarla Era di origine troppo umile per un uomo importante come tu credi di essere Ah si? No aspetta Sei nominato tribuno del primo ordine E' membro del consiglio dell'impero Grazie Posso andare adesso? Ascolta Costantino Io sentirò molto La tua mancanza Già l'anno scorso Già l'anno scorso Dio Creziano ti volevo accorto e risposi che era indispensabile per il buon esito della guerra E non mentivo E se hai avuto l'occasione Di distinguerti lo devi a me Perché io Te ne ho dato la possibilità Possibilità Fino a un certo punto Comunque il mio posto è qui Dove si combatte Il generale si fanno a Roma Costantino Lì vi domina l'intrigo e la corruzione Sta in guardia Bel colpo Chi è stato? Uno che non colpirà più Non confondere l'impeto col coraggio figlio mio La tua vita è preziosa Se alludi a pausa Un anno è lungo E forse mi ha già dimenticato Aspetta Tienilo tu Non ti ho mai visto senza quest'anello Era di tua madre Un giorno ti parlerò di lei Adesso non c'è tempo Adesso non c'è tempo Questo è l'unico gusto che esiste di Costantino Detesta farsi ritrarre Ma io ho insistito tanto che finalmente sono riuscita a convincere Ecco Ma che fatica quei giorni Costantino non stava fermo un minuto E lo scultore fu spesso sul punto di smetterla Però ho vinto io Lui è sempre lontano ed io non ho altro che me lo ricordi È davvero somigliante Basta guardarlo e senti che Costantino è destinato a grandi imprese Degno dell'ammirazione che l'Augusto Diocleziano nutre per lui E dell'affetto di mia sorella Che ne pensi vicino? Io non mi intendo di arte Amodio è lo scultore incaricato di farne una copia Guardalo I posteri hanno bisogno di conoscere il volto dei grandi condottieri Degli eroi Siamo noi Uomini oscuri, modesti Che dobbiamo rimanere nell'ombra Lasciarci immaginare Oggi la gloria è dei guerrieri Ammirato il capolavoro? Con un modello simile non dovrebbe esserti difficile Non basta Tieni presente che non ho mai visto Costantino Puoi fidarti, è proprio lui Somiglientissimo Allora? Non è facile fare una testa simile Ma spero che questi lineamenti non mi sfuggiranno più Riportala su Cecilia E fai attenzione Dimmi, quanto manca per Roma? Puoi arrivarci stanotte Prendi di qui se hai fretta E guadagnerai molto tempo 1 a 4 Adesso Lascia, Lidia, è troppo pesante per te No, ce la faccio Attento Sì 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 Fermi E seguiamoli Non lasciateli fuggire Non lasciateli fuggire Non lasciateli fuggire Adriano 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 Sono feriti Aiutiamo Ma sono soldati, è pericoloso per noi Chiunque siano Dobbiamo soccorrerli Andiamo Di qui Ecco, venite Posatelo sul letto Attenzione Piano, piano Riscalda dell'acqua E tu porta dell'aceto Togliamogli la corazza Sciogli qui Perdi ancora molto sangue Prepara delle bende, Demetrio Subito Barutta ferita Se la lama penetrava ancora un poco Fortunatamente non ha reciso bene vitali Le tue mani sono molto abili Sì Sì Ho una certa esperienza Livia Livia Dovevo capitare a Roma Per buscarmi una ferita Non lamentarti C'è chi è stato meno fortunato Chi erano poi quelli di questa notte? Ma Pare che i dintorni di Roma Siano pieni di briganti E ci mandano a combattere in Gallia Non appena potrai muoverti Ma io posso? No, non posso Te l'ho già detto Mi raggiungerai fra un paio di giorni Poi Intanto riposati Gli altri dove sono? Nei campi Lascia Ah, cercavo proprio te Voglio ricompensarti di quanto hai fatto Il mio amico ti è debitore della vita Grazie Mi basta di esserti stato utile Come vuoi Soltanto Se dovessimo incontrarci ancora Lo spero Dimentica Di avermi già conosciuto Perché? Stanotte Ti ho forse chiesto chi eri No Buon viaggio Grazie Dimmi una cosa E' vero che a Roma ci sono Molti cristiani Lascia stare Era una domanda senza importanza Centurione Centurione Bevi Bevi Cos'è? Latte Vino, carne, galline Altro che latte Io Devo essere forte Quando arrivo a Roma Sono tre anni che sogno Tre clini, terme, matrone Belle, profumate Hai mai visto una matrone tu? No Come ti chiedi io? Liria Perché ti hanno messo un nome da donna? Ma Ma io sono una donna Tu Tu sei ancora una bambina Va bene, sei una donna Non volevo offenderti Contenta? Non sono offesa Potersi distendere nell'acqua Fare un bel bagno Se vuoi ti porto un catino E tu pensi che io possa entrare in un catino? Appena potrei muoverti Ti accompagno al fiume E' qui vicino Appena potrò muovermi parto E' chiaro? Si Si Oh Come hai detto che ti chiami? Liria Ah giù Liria Quanti anni hai? Sono una bambina Vai vai Chiudimi la finestra Sono stanco Voglio dormire Il tuo comportamento contro i franchi Ci conforta nell'opinione che Massimiano ed io abbiamo di te Siamo lieti di rivederti Ti ringrazio Dio Cleziano Purtroppo l'aggressione subita deve averti dato una pessima impressione dell'ospitalità di Roma Sta certo che quei ladroni saranno puniti Affiderò l'inchiesta a mio figlio stesso Occupatene tu Massenzio Voglio qui colpevole al più presto Ti auguro un ottimo soggiorno Costantino Ne hai diritto Mi dispiace Massenzio Appena arrivato già ti procuro dei fastidi Che c'entri tu? La colpa è dalla mia carica Tutto ciò che succede a Roma è di competenza del prefetto del pretorio E tu non puoi immaginare quante cose succedono a Roma Scusami Chi è quello? Quale? Quello più alto con i capelli bianchi Si chiama Statilio Quel maniaco di mio padre Con tutto il rispetto per l'imperatore Lo ritiene il miglior guaritore di Roma E non saprebbe vivere senza di lui Lo conosci già? No ma dall'aspetto pensavo che fosse una persona importante Ah ecco qualcuno che ha più importanza per te Mia sorella Fausta Mi considero molto fortunato Troppo fortunato Quella modio Un'occasione così non si presenterà più Ferma Fausta Costantino Mi avevano detto che ci saremmo visti solo stasera Si Sono stata più impaziente che obbediente Io invece ho la cattiva abitudine di rispettare gli ordini Allora devo comandarti di abbracciarmi Nessuno ci proibisce di ritentare? No Apuleio Intanto che Costantino rimane a Roma Sono responsabile io della sua incolumità Inchiesta va insabbiata capito? Avevo dimenticato che sei così bella Per questo non ti decidevi a tornare Ma credo che ti sarei consolato con le prigioniere barbare Ti avranno tenuto buona compagnia Laggiù la vita è molto diversa Fausta Anche il tempo non conta Ti senti come Separato da ogni Sentimento umano Si vive per uccidere Lunghi mesi di solitudine Di freddo Di neve E poi al primo tepore Prima ancora che spunti l'erba Spuntano i nemici Attacchi Imboscate La notte gridano Minacciano Un interminabile incubo L'alba è come una liberazione Per tutti Anche se vuol dire l'inizio Di un'altra battaglia Mio caro Non parlare più di guerra Sarei eletto Cesare Io sarò tua moglie Cesare Perciò vuoi sposarmi? Un uomo si ama per quello che vale Credi che potrai amarmi un giorno? Vuoi sapere troppo Viveremo insieme Non ti basta? Anche quei due stanno insieme Eppure guarda Basta un niente per separarli Non a separarli A cancellare le loro immagini Per un momento E' diverso Sempre uniti restano Sempre Avremmo sbagliato a farlo uccidere Appena la sposa potremo consigliarlo Guidarlo Il potere rimarrà ugualmente Nelle nostre mani Sottovaluti Costantino E conti troppo su Fausto D'una donna innamorata Non ci si può mai fidare Ehi Accidenti Che guerriero sei Hai paura dell'acqua fredda Tieni Te l'ho aggiustata Meglio di così non so fare Brava Veramente brava Sei guerrito presto Sì E oggi stesso parto Hai ragione Hai passato troppi giorni noiosi Qui in campagna A Roma ti divertirei Aiutami su Nida deve averti sfiorato i capelli Sì Doveva solo provarci Nida era un re dell'Asia Trasformava in oro Tutto quello che toccava Storie Come storie? Favole per bambini Trasformare in oro Non ci credi? Neanche persone E negli dei? Ci credi? Credo in un dio Uno E solo Allora sei? Cristiano Sta' attenta Livia Se lo dici al primo che incontri Potrebbe denunciarti Non sei primo che incontro E poi Se ognuno di noi Nascondesse la propria fede Come farebbero tutti gli altri A salvare la loro anima? Ma possono mandarti alle belve Lo sai? Potrebbe accadere un giorno E non sarei la prima E io che ti credevo una bambina Ma sono una bambina Livia! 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 Vieni Hanno arrestato Matteo e gli altri Ma sento! Perchè li arrestate? C'è stata un'aggressione Sono sospetto Ma questi io li conosco Loro non c'entrano Avanti la... Stateli! Scendete! Scendete! Cosa grida quello? Chiamalo Centurione! Vieni qui! Sei tu che comandi? Guarda che commetti un errore C'ero anch'io con Costantino Quelli che ci hanno aggrediti Li ho visti io con i miei occhi Domandagli se saprebbe riconoscere Sapresti? Certo! Non sono questi Lasciali! Beh quando in qua Un centurione si permette Di dare degli ordini A un magistrato dell'impero? Ora capisco Perchè ci sono tanti briganti in giro Se tutti i magistrati Sono come te Arrestatelo! Ti ripeto Sono stato costretto ad arrestarlo Offendendo me Ha offeso la magistratura Non importa Dovevi capire chi era Chiedo scusa Va bene va bene Adesso fai rilasciare quei contadini Lasciateli Mi dispiace Costantino Ma stiamo facendo del nostro meglio Per scoprire chi ti ha aggredito Anche la giustizia romana può sbagliare Me ne sono accorto Accompagnali Vi raggiungo subito La tua spada Vuoi rilasciarli davvero? Si Guarda Ecco cosa ho trovato stamane Vicino alla casa di quella ragazza Sono cristiani Non c'è dubbio E non mi sorprenderebbe Se quell'Adriano avesse dei contatti con loro Tienilo d'occhio Ti ho spiegato che devi solo sacrificare agli dei Per dimostrare che non vuoi sovvertire l'ordine dello Stato Staranno processando un cristiano? Sarebbe interessante assistere Perché no? Apri Vedrai sono attori eccellenti Se recitassero le tragedie di Seneca Avrebbero molto successo Rinnega la tua fede E sarai libero Riconosco un solo vero Dio Condannata a morte Avanti tu Come ti chiami? Importa il mio nome? Sei libero o schiava? Anche questo non ha importanza Ma perché evita le domande? Prova a interrogarla tu, Costantino Vieni qui Rispondi al tribuno Da quale paese provieni? L'unica cosa che interessa qui è la mia fede E sono cristiano La tua ostinazione può costarti la vita Un cristiano non teme la morte Lo dici adesso? Ma quando giungerai il momento e sarai sola? Non siamo mai soli Dio è con noi Allora il tribuno? Cosa ti avevo detto? Hanno il gusto della tragedia Sembra che aspettino l'applauso E invece vanno a morire davvero? Aspetta Il tribuno è molto influente Può salvarti dalla morte Salvarmi Per noi la morte è l'inizio della vera vita Hai sentito, Costantino? Siamo ai giochi di parole Perché non ti ribelli? Vinceremo sacrificandoci, non ribellandoci È la promessa di Cristo E se il tuo Cristo ti ingannasse? Lui non inganna mai nessuno Basta, Massenzio Lasciala andare Portala via Che strana gente Peccato che tanto coraggio e tanta decisione vadano sprecati È piacevole questa piccola arena nei giardini della villa Evita il fastidio della folla urlante e sudata È una delle poche idee buone di mio padre Non trovi? Redicono un'assurda legge di uguaglianza tra gli uomini Si moltiplicano ogni giorno Finiranno con l'inghiottirci Noi stiamo per abdicare I nostri successori riesaminaranno questo problema Spero almeno che dimostrino un'assoluta intransigenza religiosa Proponi ancora la candidatura di tuo figlio? Conosci già le mie obiezioni Augusti, il vincitore attende Grazie mille Grazie mille Grazie mille Volgiamoci a Dio Padre nostro che sei nei cieli Se hai sventificato il tuo nome Venga in tua vita Da cielo, da terra Da darci oggi il nostro padre quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi ricettiamo i nostri debitori Non ci dura in tentazione Ma liberaci dal male così sia I nostri fratelli stanno subendo il martirio Preghiamo perché non vacillino Nel momento supremo Preghiamo affinché la fede li sostenga È una crudeltà senza scopo Degradante per chi assiste Se almeno avessero le armi potrebbero difendersi Armati, i cristiani Ma li hai sentiti tu stesso Per loro la morte è la vera vita Ho notizie importanti, Massenzio Una riunione di cristiani Vicino alla casa di quella ragazza Dove avvenne l'aggressione a Costantino Hai dato disposizione? Fidati Nemmeno uno sfuggirà Lascia Andiamo Il paradiso ti aspetta Elena aiutami Ho paura Ho paura Proprio tu Clelia che sei madre Pensa alla gioia di quando nacquero i nostri figli Ora con la morte avrei la gioia di vedere Il figlio di Dio Signore dalle speranza Tu avrai forza Vai Vai da tua madre Mamma Mamma Basta Prego gli augusti imperatori Sono cristiani Vanno sterminati Ma non così Rassegnati E l'inevitabile fine degli uomini troppo coraggiosi E l'inevitabile fine delle uomini troppo coraggiosi Il tuo coraggio merita una ricompensa Non ho niente da chiedere Se Fausta ha un desiderio La vita del bambino E quella degli altri condannati Ti prego Che siano liberi Si è già sparso abbastanza sangue Che scena commovente Una gara di generosità C'è giustica Di E' vicino il giorno in cui il verbo di Cristo sarà glorificato su tutta la terra Non lo vedremo mai questo giorno e non lo vedranno i nostri figli Quando cesseranno le stragi e la violenza Quando gli uomini non saranno più divisi in oppressori ed oppressi In padroni e schiavi Se vogliamo il trionfo di Cristo non bastano le preghiere Noi non ci opporremo mai con la violenza alla violenza, Matteo La nostra forza è l'amore La giustizia non si raggiunge con le parole I petoriani, i petoriani Hanno bloccato le uscite Calmi, calmi, state calmi Arrestateli tutti Livia, dove sei? Livia Mettetemi in salvo Sono tutti giusto Livia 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 Demetrio Livia Livia, dov'è Livia? Forse è già in salvo Vieni Andiamo, scappa Bravo, grazie Bravo, grazie Che Dio ti perdoni Questa ragazza non è cristiana, io la conosco Salve Centurione Ci incontriamo spesso noi due È stato terribile vederti lottare nell'arena Perché l'hai fatto? Non so, un impulso E poi non si può assistere al massacro di gente inerme Anche se sono loro stessi a desiderare la morte Ma io credo di aver capito perché lo fanno i cristiani Davvero? Se si ama veramente qualcuno Diventa facile sacrificargli anche la vita Perdonami se ti disturbo, padrona Che vuoi? Fuori c'è un centurione che insiste Vuoi parlare con Costantino Chi è? Si chiama Adriano Ed è corso da Costantino a chiedere aiuto Lo prevedevo Questa volta Costantino non ci sfugge Credi che Diocleziano ci darà l'ordine di arrestarlo? Ne sono certo E potremo agire nella piena legalità Andrei tu Lui tenterà di scappare E qualcuno disgraziatamente rimarrà ucciso Me ne occupo io Perfetto Buona fortuna Licinio Un concorrente in meno Due La morte di Costantino travolgerà anche Licinio Diocleziano non glielo perdonerà mai Da te c'è sempre da imparare Tutto il potere nelle mani di uno solo E dovrò essere grato ad una piccola umile cristiana E domattina la condanneranno Ma di che è colpevole? Che male può aver fatto lei? Non sta a me giudicare Le leggi contro i cristiani sono severe Ma la loro ostinazione è esasperante L'ho visto io Ma io non posso dimenticare Che non hanno esitato a soccorrerci E questo gli costerà la vita Come posso chiedere che la legge faccia un'eccezione per quella ragazza? Con quale pretesto? Costantino, non te ne sei accorto? È innamorato di lei È vero questo, Adriano? Forse Non lo so, è... È sgomento Pietà Vederla morire a sedici anni Se Massenzio lo volesse Potrebbe farla rilasciare Massenzio Nemmeno se intervieni tu Non ti ho mai chiesto niente, Costantino Questa volta ti prego di aiutarmi Mi dispiace, Adriano Non posso far nulla Andiamo via Tanto è inutile Avete pensato dove nasconderla se riesce a fuggire? Gli altri ci aspettano fuori porto a Flaminia Altola I cristiani sono rinchiusi qui? Sì, tribuno Fammi entrare Carceriere C'è un ufficiale, apri Voglio vedere quelli che avete arrestato oggi Seguimi Non sono questi C'è un ufficiale Lidia Vieni con me No No Dove vuoi portarla? Non fare domande Va con lui, Lidia No Non posso lasciarvi qui Ti prego Ti prego È la volontà di Dio No Forse sei destinata ad altre prove No No Che cosa posso fare a te? Niente Che Dio ti benedica, Costantino Mi Mi M Andiamo E' stato facile? Troppo facile e questo mi insospettisce Ecco gli altri Se il tuo Dio vuole ci ritroveremo Ne sono certa Adriano, ci ritroveremo Adesso va, presto Livia E' un'azione provocatoria e intollerabile Hanno tentato di impedirgliela Ma lui e quel suo centurione si sono valsi dall'autorità del grado Non solo hanno liberato la ragazza Hanno anche ucciso la sentinella Sei sicuro che fosse Costantino? Eh, lo conosco bene L'ho visto quando è venuto per far liberare quei contadini Quei cristiani Quanti sono? In chi si può avere fiducia? Anche il mio medico E ora Costantino, un futuro Cesare Al grado l'evidenza dei fatti Non possiamo accusare Costantino senza averlo ascoltato Interroghiamolo allora Giusto Conducetelo qui subito Se ne occuperà Licinio Ricordati di trattarlo con il rispetto che è dovuto a un tribuno Non me ne dimenticherò Eccomi, sono loro, fermi Costantino Pausa Costantino Perché sei venuta qui? Licinio e i suoi pretoriani ti stanno cercando dappertutto Che è successo? Qualcuno ti spiava Perché hai ucciso la sentinella? La sentinella? Io non ho ucciso nessuno Ma se il carceriere ti ha visto? Mentisce Adesso capisco Ti hanno teso un tranello Chi? Non lo so, Licinio stesso forse Costantino non rientrare a Roma Devo riuscire a parlare a Diocleziano Devo riuscire, lui mi crederà Non arriveresti mai vivo davanti a lui L'unico che può aiutarti è tuo padre Ma non posso fuggire Non troverò il modo di raggiungere Diocleziano Stanno venendo, eccoli, ti scongiuro, salvati Ha ragione Fausta, ci ammazzeranno Sono in troppi per arrestarci soltanto Ritornerò stacerta Il giorno della nostra elezione Massimiano ed io Prendemmo solenne impegno Di fronte al Senato e al popolo di Roma Che allo scadere del termine Avremmo reso i poteri che Giove ci trasmise E sarebbero quindi assurti Alle dignità imperiali Gli attuali cesari Teniamo fede Alla nostra promessa Proclamiamo augusto imperatore delle province orientali Galerio d'Ace E delle occidentali Costanzo Cloro Viva gli occidentali Viva! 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 E meritano il vostro applauso A sostituirli nelle cariche di Cesari Sono designati due uomini altrettanto leali e valorosi Flavio Severo per l'Occidente E per l'Oriente Il tribuno del primo ordine Licinio Liciniano Voglio essere il primo a congratularmi Non dimenticherò che mi hai aiutato Guarda a che legione appartiene E della terza legione Altri sfondati Tu fermati Andiamo Fermatemi Andiamo Che succede? Fermatemi Sei tu che comandi? I barbari sono in molti Non c'è speranza Lasciami passare Chi ha dato l'ordine di ritirarsi? Io? Lasciami passare E voi vi chiamate romani? Ma è Costantino Ma è Costantino È Costantino È Costantino È Costantino Avanti domani Seguitemi Costantino Costantino Per la sua La sua Costantino No, no, no. Soldati di Costanzo Cloro, avanti. Soldati di Costanzo Cloro, avanti. Cambi la spalla. Avanti. Soldati di Costanzo Cloro, avanti. Soldati di Costanzo Cloro! Soldati di Costanzo Cloro! Costanzo Cloro! Soldati di Costanzo Cloro! Soldati di Costanzo Cloro! Soldati di Costanzo Cloro! Soldati di Costanzo Cloro! No, padre, abbiamo vinto Sì, una vittoria Sei tornato, Costantino Avvicinati, devo dirtelo adesso È cristiana, lo sai? Come? Tua madre è una cristiana Cristiana? La legge mi obbligò a ripudiarla Qui costretta a separarmi da lei Per non perdere anche te Cercala Dille che il mio ultimo pensiero È stato per lei Elena Elena Ho perduto I barbari L'impero La mia ultima battaglia No, te l'ho detto Una vittoria La tua Soldati Questa è stata l'ultima vittoria di Costanzo Cloro Il vostro imperatore Era un romano Un soldato Voi siete stati ai suoi ordini come me E suoi figli più di me Vittorioso e in guerra Saggio nel governo Imparziale nella giustizia Seguiremo il suo esempio Noi continueremo sulla via Che egli ha tracciato Continueremo Viva Costanzo Cloro Viva Costanzo Cloro Evviva Viva Costanzo Cloro Tu vieni qui Dammi la tua spada Ritorna al tuo posto Legionari Da questo momento Gusto direte voi la mia spada Io terrò questa Simbolo del potere che mi viene da voi Nessuna forza al mondo Riuscirà mai a strapparmela Ve lo prometto Soltanto voi Se io non ne sarò degno Sì Viva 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 All'esercito la mia riconoscenza La mia riconoscenza è quella dell'intero popolo romano E sempre a mezzo del mio legato Adriano Rufo Io Costantino rendo noto al senato di Roma Che dopo un così tormentoso periodo di guerre Sono propenso ad una politica di pace Pace ai confini Cioè tregua vigilante con le popolazioni barbare E pace all'interno Cioè tolleranza verso i cristiani Questo ho deciso Per il bene comune E per la prosperità dell'impero Da Treviri Costantino Augusto Imperatore d'Occidente Dunque l'editto di Diocleziano Contro i cristiani È abrogato Dovremmo bruciare il tempio di Giove Padri chiuscritti Mi associo anch'io All'universale tripudio Per l'elezione di Costantino E sono certo di interpretare il pensiero di tutti voi Nell'assicurare il suo legato Che la volontà dell'imperatore sarà eseguita col massimo zelo Come se lui stesso fosse tra noi Che i cristiani sappiano apprezzare come noi La magnanimità di Costantino Escano senza timori dalla clandestinità Adorino liberamente il loro Dio Ma evitino di ridere i nostri Giusto Di predicare l'uguaglianza tra gli uomini La liberazione degli schiavi E soprattutto di fomentare torbidi e malcontenti nel popolo Vicevedere Il senato ti incarica di esprimere all'Augusto Tutta la sua devozione Sarà mia cura Costantino è un ossurfatore Lo hanno eletto i suoi soldati E tu lo ammangi Perché hai parlato a nome d'altro? Noi non ci lasceremo indivinire Il senato è il supremo custode dell'istituzione Nessuno può darci ordini Sapreste mostrare altrettanto coraggio Di fronte alle legioni di Costantino Per ora non riusciremo ad armare Che una centuria di uomini come voi E una di baldrac e della suburra Abbiamo bisogno di tempo E di non suscitare diffidenza No Cecilia Qualcosa di più semplice Devo soltanto ricevere i doni di fidanzamento Dammi il bracciale al serpente Mi porta fortuna Quanta paterna tenerezza Perché insisti in questa ostilità? Sei l'unica ad aver dato agli avvenimenti di quella notte Un'assurda versione È la sola autentica Purtroppo non avevo alcuna prova Perché non ve ne sono? Massenzio si è sempre dimostrato Un fedele amico di Costantino Anche questa mattina in senato Ha calmato gli altri Mio fratello è molto abile Ma non riesce più a ingannarmi Ora che Costantino imperatore Vorrebbe servirsi di me E per questo sei qui Ma no io E tu ti presti ancora al suo gioco Ma non sei stanco di governare Di tramare Capisco che ti sia costato Abbandonare il potere Ma devi rassegnarti La tua ora è passata Non sono un uomo finito Fausto No, ve ne accorgerete tutti Il mio benvenuto Adriano Ti ringrazio di avermi accolto A nome dell'Augusto imperatore Accetta questi doni Modesto segno del suo costante pensiero per te Portateli nelle mie stanze Sono stoffe tessute dalle donne della tribù dei Cheruschi Bellicce, monili, gioielli, vasi Accompagnati da questa Che penso sia la cosa che più ti sta a cuore Infatti ero ansiosa Ma scusami Sono lieto di rivederti Adriano Gli dei ti siano propizi Ci porti la buona nuova Dell'eminente arrivo di Costantino Romolo aspetta Siamo tutti impazienti Purtroppo le sue alte incombenze lo trattengono ancora in Germania Ma i festeggiamenti, le cerimonie erano pronti Li rimanderemo a dopo le nozze E dove saranno celebravi? A Treviri Se tua figlia è d'accordo L'imperatore preferisce sposarsi a Treviri Ma Adriano Devi darmi ancora qualcosa? Aspettavo che tu me lo chiedessi in segno di assenza Era di sua madre Costantino lo considera il suo oggetto più prezioso Adesso lo è per me Ti auguro di essere felice come lo sono io in questo momento Accetto l'augurio Presto vedendoti Nostro padre e Dio Chineremo la fronte Livia! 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 Adriano! Non mi sembra vero, Adriano Il tuo Dio ci ha protetti Te l'avevo detto È il Dio dell'amore E dove siete stati nascosti durante questo tempo? Nella Sabina, in montagna Abbiamo passato dei momenti terribili Ma il signore ha voluto darci la guida di Elena È una donna straordinaria Elena? Sì Quanti anni avrà? Non lo so, tu quanti credi ne abbia? Una cinquantina E sapete dov'è adesso? No, torno a Roma quasi subito C'erano ancora le persecuzioni Ma lei pensò di soccorrere chi era più in pericolo Devi aiutarmi a rintracciarla Volentieri Ma perché? Se è lei È una donna che sta molto a cuore a Costantino Ma è una donna che sta molto a cuore a Costantino Dove sarei tu, Costantino? Sarò io, Fausto Io ne sono testimone davanti a Giove Onnipotente Cecilia, prendimi il nastro Subito Ti dispiace che ti abbia portata con me a Treviri? Oh no, padrona Ho visto cose meravigliose Che feste per le tue nozze Senti Cantano, sono tutti felici E tu? Costantino Sono molto felice Non voglio che tu pensi al nostro Come a un matrimonio imposto per ragioni di Stato Ma io non lo penso Ricordi? Un giorno ti chiesi se avresti mai potuto amarmi Te lo chiedo ancora Ascoltami, caro Quando mi hai mandato questo Ho capito il bene che ci legava Non me ne separerò mai Ti ha ricordato a un uomo la sua donna per tutta la vita? Legherà anche le nostre per sempre Non ho autorizzato Massenzio a reclutare altri soldati Nuovi reparti di cavalleria Ha triplicato il presidio di Roma A che servono queste truppe? A proteggere Roma In tempo di pace? Dimentichi i cristiani Vogliono sovvertire le nostre più antiche istituzioni Sono i più pacifici E se predicano che perfino gli schiavi hanno un'anima Ciò non li rende nemici dello Stato Politicamente Massenzio crede che... La politica di Massenzio Non fa che aumentare il numero dei perseguitati Non l'approvo Tu non sei giusto, Corsantino Mio figlio è il tuo suddito più fedele E ritiene come me Che la dignità imperiale Non debba essere divisa fra te e Galerio Ma riunita nelle tue sole mani Spero di averti frainteso Galerio è qui a Trediri Quale imperatore d'Oriente Per riconoscere ufficialmente la mia elezione Io rispetto la sua autorità come egli la mia Ma non permetterò mai che la violenza a un sopruso Sopraffacciano la legge La legge la fa chi vince Non sono tanto cinico Se l'unificazione dei poteri imperiali deve avvenire Avvenga pure ma spontaneamente Accettando tutti un comune principio Il cristianesimo? Sai bene che non sono cristiano E non condivido le loro superstizioni Ma credo fermamente nella giustizia che abbraccia tutti Come è successo? Una impalcatura era fradice Si trovi il responsabile La giustizia che abbraccia tutti Un momento fa viveva E adesso Ascoltami Costantino Pensa all'impero Un incidente così a Galerio E potresti unificare i poteri imperiali Adesso subito Apri il portone Dimenticherò quello che mi hai detto Soltanto perché sei il padre di Fausta Sono lieto di rivederti Massimiano Non ti hanno voluto con loro Eh già Tu non sei ancora imperatore Ma lo sarò Ne dubito Costantino Costantino Non dimentica facilmente E si sta sempre più avvicinando ai cristiani Vieni Ho da parlarti E si sta sempre più avvicinando ai cristiani E si sta sempre avvicinando ai cristiani E si sta sempre avvicinando ai cristiani E si sta sempre avvicinando ai cristiani Lo so di che avvicinando ai cristiani E si sta sempre avvicinando ai cristiani Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non so a chi devo la mia vita. Forse a quella giustizia che abbraccia tutti. Arrestatelo. Mi sia concesso, Padri Coscritti, pronunciare l'elogio di un uomo che per il suo valore, le sue virtù, la giustizia che ha sempre ispirato ogni sua opera, tanto ha meritato. Molti, forse, anche in quest'aula, temono di rendergli onore. Io no. Quale figlio ha almeno il diritto di piangere? Nemmeno il suo corpo ci è stato restituito. Ci hanno detto è morto. È di una morte ingloriosa. Ci hanno detto che gli stava attentando la vita dell'imperatore. Ma quali sono le prove? Dove sono coloro che possono confermarlo? È facile accusare un morto dei più infami delitti. Mio padre non può tornare in vita per smentirli. Ma come è possibile che egli congiurasse per riavere un potere che ebbe per tanti anni e che restituì di sua spontanea volontà? Forse dovrei tacere per non aggravare la situazione creata dal dispotismo di Costantino. Costantino era più di un fratello per me. E oggi, con profondo dolore, sono costretto a giudicare le sue azioni. Vorrei che le mie parole fossero ingiuste e false. Ho le lacrime agli occhi, padre Coscritti. Accusando Costantino dell'assassinio di mio padre. È una menzogna. Arrastatelo! Offende il senato di Roma. Al carcere! Al carcere! Ho parlato di assenzio! Che mire solo ad impossessarsi del potere. Non lasciatevi ingannare. Non è soffocando la mia voce. Che cambierete la verità. Siete dei ribelli. Fuori l'oppressione! Costantino rapprimerà questa rivolta. Trascinate lo Stato alla rovina. Sarà la guerra civile! Sarà la guerra civile! Avete udito voi stessi il legato dell'imperatore. Potremo ancora tollerare che le sostanze, la vita, l'onore e persino la memoria dei cittadini siano sottoposti alla merced di un potere così assoluto? No! Per questo mio padre è stato ucciso e la medesima sorte toccherà a chiunque osi opporsi all'arbitrio di Costantino. Io io oserò farlo! Ma chi altro con me? Chi? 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 Propongo che tutte le leggi emanate da Costantino siano sottoposte all'approvazione del senato. propongo di sospendere la tregua contro i più tenaci e pericolosi nemici di Roma, i cristiani. Liberiamoci da questa spaventosa cancrena! Sì, liberiamoci! Facciamo la fiducia! E viva il reggio imperatore! Viva il reggio imperatore! Aspettate, Padri Coscritti, riflettete! La fiducia che riponete in me mi onora, ma io non sono l'ambizioso Costantino. Non approfitterò di un momento di entusiasmo per occupare la più alta magistratura dello Stato. Accetterò il potere, ma solo attraverso il libero e spontaneo voto del senato. A voi la decisione, senatori! Dite se volete eleggere Massenzio, nostro imperatore! Io do il mio voto! Viva Massenzio, imperatore! Viva! Il mio legato arrestato, tumulti, massacri, le mie leggi abrogate. È stato per lui, per tuo fratello, che tuo padre ha cercato di assassinarmi. Sei ingiusto, tu sapevi del complotto. Potevi imperirlo, salvare la vita mio padre, ma non l'hai fatto! Osi pure accusarmi, ma non capisci che Massenzio cercava solo un pretesto? Un pretesto per farsi eleggere imperatore e non ha esitato a sacrificare tuo padre. Ero circondato da nemici perfino qui, nella mia stessa casa. Ti ringrazio di ritenermi complice. Mi dispiace, Costantino. D'ora in poi tra di noi non ci potrà essere che incomprensione e dolore. E' sangue. Ciò che Massenzio ha cominciato costerà la vita a migliaia di uomini. Non dimenticarlo. Sei ancora in tempo, Fausta? Il mio posto è accanto a te. Non sarà facile. Perché vuoi seguirmi? Perché sono tua moglie. Dove sarai tu, Costantino, sarò io, Fausta. Ricordi? Non sono le parole che contano, ma i sentimenti. Non sono le parole che contano, Anche Rieti si è arrese. E hai corso tanto. Correte solo per annunciarmi sciagure e tradimenti. Che vuoi tu? Perdonami, ma io non vengo ad annunciare disgrazie. Al contrario. Ho per te una notizia molto importante. E allora? Va via. Anche voi. Via! Via! La madre di Costantino sta qui a Roma. Si chiama Elena. Ed è cristiana. La voglio qui, subito. La para... La vorrei. Ed è cristiana! La vorrei! La vorrei! La vorrei! Vedi è cristiana! No! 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 Dov'è nascosta, Ed? Non vuoi proprio parlare. Per l'ultima volta. Dov'è nascosta Elena? No. Sei troppo graziosa. Con le altre. Livia! Demetrio! Livia! Livia! No! Livia! No! No! ... E' giù? Ve l'ho detto, non l'ho mai vista. Lascialo, non c'è bisogno. E allora, ragazzi, dov'è Elena? E' inutile, ci fa perdere tempo. Basta così. Ci incontriamo sempre noi due. Ma temo che questa volta sarà l'ultima. Cosa sai dirmi di Elena? Non so chi sia. Non conosci la madre del tuo imperatore? Però sai dove si trova. Se sapessi da te, credi che te lo direi? Ai dubbiosi, agli assenti, noi dimostreremo quale sia la potenza del nostro imperatore Massenzio e la forza delle armi di Roma. Costantino sarà travolto. Ma l'erario ha bisogno di danaro per armare altre legioni. E noi, noi daremo il buon esempio, tassandoci volontariamente. Chi è contrario alla mia proposta, alzi la mano. Cosa? Sì, sì. Sì, sì. Adriano. Adriano. Lidia. Mia povera, povera Lidia. Che orrore, che orrore. Perché mi salvaste? Perché non mi lasciaste morire allora? Perché? Perché? Dimmi perché. Non dire così. Lidia. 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 Questo permette il vostro Dio. Tu non sei cristiano. No. Che Cristo ti protegga. Come protegge voi? Il tuo Cristo è il Dio della morte. No, Adriano. No. Non è vero. Anche adesso io so che non è vero. Ti ha risposto lei. Io ho cercato di capire, ma di fronte a tante ingiuste sofferenze non credo più a niente. Perché ti allontani da me? Non riempire d'odio il tuo cuore. Deve unirci l'amore. L'amore per noi, per tutti. Fermo ! Fermo ! Non sprecare le forze. L'aspetta un'altra morte a questo. Fuori tutti. Avete finito di gravare sull'erario. Fuori, alle belve. I piedi. Fuori. Uscite. Andate. Uscite. Fuori. Vel shaky. Via. Su, fuori. Fuori. Presto. Vabbè. Via. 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 Fuori. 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 Grazie. Ehi, carceriere, c'è rimasto nessuno laggiù? No, solo i morti. Ehi, vieni. Mettiti questa. Conosci la fontana del lupo al quarto miglio? Devi andare lì, qualcuno ti aspetta. Ma perché vuoi salvarmi? Perché molte cose dipendono da te. È, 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 è ? Grazie. Devi andare. Adriano? Adriano? Mi manda? Lo so. Costantino è di là d'Altevere. Di all'imperatore che i deboli e gli oppressi confidano in lui. Ma io t'ho già vista. Tu sei Elena? Si. Tuo figlio l'ha cercata dappertutto e anch'io avevo l'ordine. Sarebbe stato pericoloso per lui ritrovarmi. Abbracci il mio figlio per me. E digli che i cristiani lo aspettano. I pretoliani, stanno venendo! Vai. Non posso lasciarti qui. Che conta una vita. Si può salvarne tante altre. Non preoccuparti di noi. Ma io... Vai, te lo ordino. Non li fate scappare! Ehi, ci seguiamo lì! È caduto! E' fuori! E' fuori! Portateli via. Cosa devo fare di loro? Sorvegliali strettamente e che non parlino con nessuno. E' un messaggio di Licinio diretto a Massenzio. Galerio l'imperatore d'Oriente è stato assassinato. E Licinio ne ha usurpato il potere. Invece di un alleato abbiamo alle spalle un nemico. Un nemico che avanza a marce forzate per unirsi a Massenzio e stritolarci. Cosa suggerite? Massenzio avrà promesso molto. Invia dei legati a Licinio e promettigli di più. L'importante è fermarlo, guadagnare tempo. Abbiamo un vantaggio su Massenzio. Sappiamo una cosa che lui ignora. Come sei ingenuo. E credi che Licinio abbia inviato soltanto due messaggeri? Sono giorni e giorni che i soldati non riposano. La lunga marcia li ha estenuati. Vi sorreggeva la speranza dell'aiuto di Galerio. Ma appena la notizia si diffonderà e noi non potremo impedirlo. Fammi bere. Sposare quella? Preferio arruolarmi. E tu ? Sono 15 anni che manco da Roma. Quando partì mio figlio era un bambino. Chissà come sarà cresciuto adesso. Tanto da darti un buon colpo di daga domale. Nessuno prenderà mai Roma. Gli dei la proteggono. Se Roma ha gli dei, noi abbiamo i cristiani. Buoni quelli. Tu combatti e loro pregano. Eppure dicono che sono coraggiosi. Affrontano i leoni. Si, inginocchiandosi. E se domani ti trovi di fronte al tuo fratello, che fai ? L'ammazzi ? Chi indossa un uniforme diversa dalla mia non è più mio fratello. Ehi tu, dove vai con quel mantello da pretoriano ? Ma lascialo perdere. Vuol conquistare Roma da solo. Vedi ? Il nostro consiglio è di ripiegare finché siamo in tempo. Stanotte stessa. In Germania possiamo difenderci. Qui è il massacro. Vedo tra voi qualcuno che non dovrebbe trovarsi qui. Non lo vedete ? No, naturalmente. Non lo vedete perché è dentro di voi. Si chiama paura. Ripiegare in Germania ? Licinio ci taglierebbe la strada e avremmo Massenzio alle nostre spalle. C'è una sola possibilità. Combattere qui. È un solo problema. Come vincere ? Tornate ai vostri reparti. E aspettate i miei ordini. Dov'è mia moglie ? T'ho chiesto dov'è mia moglie ? L'ho vista uscire. Indossava un mantello. Perché combattere ? L'impero è già tuo e puoi mostrarti pietoso. Ti scongiuro Massenzio, ascoltami. Chi vuoi ingannare ? Capisco il tuo rancore. Ma ti assicuro che Costantino non ha ucciso nostro padre. Per un momento lo dubitai anch'io, ma poi ho scoperto la verità. Ma credi davvero che io faccia tutto questo per vendicare nostro padre ? Come sei ingenuo. Quel vecchio pazzo ha avuto la fine che meritava. A me occorreva soltanto un cadavere importante come il suo per provocare una guerra e farla credere giusta. Massenzio ! Ora Costantino dovrà umiliarsi davanti a me. Ho nelle mani la donna che ama di più al mondo. Apuleio ! Sei un essere ignobile ! Non farti illusioni. Non alludevo a te. Ecco, guardala. Questo è l'ostaggio prezioso. Elena la cristiana, sua madre. Il vostro imperatore è finito. Si spegnerà perfino il ricordo della sua razza. Sono orgogliosa di essere la moglie di Costantino e rinnego di essere tua sorella. Mi rendi tutto più facile. Dammi il tuo anello. Mi risponderai anche di lei. Mi congratulo con te, Costantino. E' raro che un generale abbia il privilegio di conoscere in anticipo l'esito della battaglia. Quella di domani sarà disastrosa per te. Puoi ancora evitarla. A patto. Deponi le armi e riconoscimi il solo legittimo imperatore. E avrò salva la vita ? Soltanto la tua. Non quella dei tuoi amici cristiani. Grazie al tuo editto non si nascondono più. Mi sarà facile sterminarli fino all'ultimo. E' questo che volevi dirmi ? Aspetta. Se ho voluto parlarti c'è un motivo. Risparmierò uno solo dei tuoi cristiani. E' già il mio potere. Si chiama... Elena. Non hai scelta. Anche la via della ritirata ti è preclusa. Le legioni di Galerio sono alle tue spalle, ma non per aiutarti. Galerio è morto. E il mio alleato Licinio ne ha preso il potere. Ti schiacceremo. Lo vedremo domani. Hai ancora tempo per decidere. Se accetti battaglia entrerai a Roma, ma da morto. Ti seppellirò io stesso in una fossa comune. E' tua madre con te. E' tua moglie. Anche lei è mia prigioniera. Lo riconosci ? Lei rinnega di essere mia sorella. Non avrò quindi nessuno scrupolo ad ucciderla per prima. Tu non avrai mai sepoltura, te lo giuro ! E perché l'hai lasciata lì sola ? E' impossibile disobbedirla. Non per nulla è tua madre. Avessi almeno potuto vederla. Ma tu l'hai già vista. E' quella donna che interrogasti tu stesso in tribunale, ricordi ? Quella donna. Sì, era anche nell'arena. Spesso ho pensato a lei. E non sapevo. Sentivo qualcosa. E ora dovrei essere proprio io a condannarla. Insieme a Fausta che adesso è veramente mia moglie. Tua madre mi ha detto che conta una vita se può salvarne tante altre. Il massacro è già cominciato. Io li ho visti sotto la tortura sereni, coscienti. E provi vergogna delle loro sofferenze, del loro calmo coraggio. Anche una creatura debole come Livia. La più spietata crudeltà non ha potuto piegarla. E' la loro fede che li sostiene. Essi sanno perché muoiono. Parole, Adriano. Dottrine cristiane. Per me la loro vita è importante. Adesso più che mai non posso lasciarle morire. D'altronde come abbandonare l'impero. Come lasciarlo in valia di un uomo spietato, privo di realtà e di ogni principio. Il mondo che volevo e per cui ho combattuto. Un mondo senza ingiustizie e senza violenze. Nel quale tutti gli uomini nascono e vivono liberi. Sarebbe perduto per sempre. Vorrei poterti aiutare, credimi. Lo so. Lasciami solo, Adriano. Qualsiasi cosa tu decida, conta su di me. Camper non lo colto. Neliartima e nua' da erano grazie a tutti. Notica cosa noi donri alle due paure di fronte. Noi, quando può perduta. Cosa ti prendere. Torn milliards? Tua madre ha detto che conta una vita se può salvarne tante altre Cercala Dille che il mio ultimo pensiero è stato per lei Quando si ama qualcuno diventa semplice sacrificargli la vita La legge la fa chi vince Il nostro consiglio è di ripiegare, qui è il massacro Ti seppellirò io stesso in una fossa comune E tua madre è con te, è tua moglie Come ti chiami? Mi importa il mio nome, sono cristiana Condannata Non siamo mai soli, Dio è con noi Non siamo mai soli, Dio è un po' Gli dei ci sono propizi Dillo a chi ci crede Soldati Noi stiamo per attaccare Roma Ognuno di voi domani avrà di fronte un parente Un fratello Forse il proprio figlio E' la guerra civile La storia giudica sempre con severità chi la intraprende Ma io non ne temo il giudizio Perché ci batteremo sotto l'insegna della giustizia La croce La croce degli umili Dei diseredati Degli oppressi Io non vi costringo però Ad accettarla come vostra fede Restino con me soltanto coloro Che vogliono combattere per il diritto di tutti gli uomini a vivere liberi Da tirannie Minacce E' intolleranze E' intolleranze Grazie Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.